Non cercavo l'eseraria, stavo salvando il sogno, stavo proteggendo il mare. Volevano che andassi lontano, dove non c'è più mondo, dove l'acqua non scorrì più. Non sono andato, sono qui, ad aspettare il destino. Ehi, timidi raggi, dall'orizzonte culpare, accattocciate dimensioni, i giorni prossimi al divino spacerio, la poesia è in auge, sopravvivente. Stringo il mio nome, ritorno con il piano. Quanta gioia negli ampeari. Noi non siamo coscienti. Riusciamo ad essere deserti, male immobili di suoni. Non c'è un artale consacrato alla gioia. Si piange tra le mucche perse, mentre la gioia vola via. Lavoro di notte, perdo le ampe. Mi siedo dietro le coltine. Osservo il volume dei suoni. Mangio solo pane. E mi innamoro di te. Una sola lacrima. Melodia. Nessun verso potrà mai definirla. Lei è l'essenza. E neppure questo termine le si dice più di un po'. La poesia è nel suo cuore. Che non posso svelare. Perché sono bandenele i segreti. Diana. Pluttui con la grazia. Invenuti di nove, si passano i dolori. Camminando le strade scoscese, dicevo di Amalia nel consueto. Noi siamo partiti per sempre. Insieme. Lì. Dove non si applica il tempo. Ci siamo venuti in malessere. Ci siamo salutati domani. Per sempre. Ma è la bobbria. Miano. Dalle rinnovazioni. Parabarata. Grazie. Grazie.